strumento più importante che io abbia e speriamo di non doverle mai perdere. Dopo tutti questi anni di sacrifici impiegati ad imparare a colorare un minimo, teniamo le care. Infatti con le mie mani sono sempre iperprotettiva. Allora, qua abbiamo dei pennelli, sono quelli che utilizzo di più e sono dei pennelli sintetici. Ora la maggior parte dei disegnatori utilizza dei pennelli con le punte realizzate, con le punte realizzate in pelo di martora, ma sono molto buoni, lo ammetto, li ho provati e ho iniziato con quelli, quindi non posso assolutamente parlarne male, però ragazzi, io non penso che sia necessario dover sempre sfruttare risorse animali per i nostri scopi, e quindi ho dato una possibilità a questi, che sono appunto sintetici, e devo essere onesta, sono perfetti, anche perché durano anni e anni senza mai rovinarsi, anche se adesso li sto un pochino stressando effettivamente. Utilizzo quasi tutte misure piccole, perché mi piace moltissimo lavorare nel dettaglio. Anzi, questi paradossalmente sono tra i più grandi che ho e sono numero 8, numero 5 e numero 2. Tu, facciamo un esperimento.
giallastro addirittura, e il verde. Ah, ed infine il viola e il blu, che sono i due colori che utilizzo per creare le ombre, soprattutto il viola. Adoro questo tipo di colori perché sono i colori che più si utilizzano in natura. Mi piacciono tantissimo. Io utilizzo quasi sempre colori che richiamino la natura ed effettivamente li porto anche nel vestiario spesso, che forse non è una cosa che proprio mi fa onore. Devo ammettere che non ho mai provato colori come sgargianti, come quest'ultima fila ad esempio, o anche questo verde, no, forse più sgargiante è questo, il giallo puro, il fucsia. Ma chi usa il fucsia? Cioè, per me il fucsia dovrebbe essere bandito, non è neanche un colore. Perdonatemi, ovviamente parlo per me e, come dire, mi diverto anche ad estremizzare un pochino. Non potrei mai avercela con qualcuno perché ha delle preferenze di un colore rispetto ad un altro. Adoro il rumore delle dita sulla spugna. Pensavo che per poter sentire questo tipo di rumore avrei dovuto creare qualcosa tipo vi mostro il mio bagno, che non è esattamente il mio genere di video. Fortunatamente ne ho trovato un pezzettino qua dentro. Sapete come si utilizzano spesso queste spugnette? Le si prende e si mette del colore qua, ad esempio, o semplicemente si bagna uno di questi colori. Poi si intinge con la spugnetta, che ovviamente adesso non prende il colore perché non è bagnato né il quadratino di acquerello né la spugnetta, ma se uno dei due fosse bagnato prenderebbe il colore non prenderebbe, scusate, non è italiano, non mi viene il termine, ecco, assorbirebbe il colore. Torniamo a scuola. E si può utilizzare per fare dei piccoli effetti un po' più sfumati. Vi ricordate quando andavamo alle elementari o alla scuola materna e utilizzavamo questi trucchetti per fare i bigliettini di Natale con le nuvole o le ali degli angeli? Era divertentissimo, io li adoravo e ricordo che mettevo anche una marea di glitter, anche se adesso i glitter li odio come la morte. A quanto pare non sono sempre stata una persona anonima. Ok, non voglio infastidire troppo le vostre orecchie. Ok, chiudiamo questa scatola che non ci serve più. Ah, tra i pennelli di prima non vi ho fatto vedere lui. Con questo potete praticamente dipingere casa. E infatti, se non sbaglio, l'ho comprato proprio in una ferramenta. Lo utilizzo ad esempio per quando faccio delle grandi illustrazioni e ho bisogno di dare un colore di fondo uniforme su un foglio, una 4, una 3, un foglio piuttosto grande. Con questo si fa in 2 minuti. È molto molto comodo. E nonostante ce l'abbia da anni, non l'ho utilizzato così tanto, è relativamente nuovo. Ma state sentendo gli animali di fondo? Sembra di vivere in una fattoria.
comprati tutti su AliExpress. Non menatemi, di solito compro materiali migliori, però devo essere onesta, questa volta mi serviva più la quantità della qualità e invece sono rimasta sorpresa perché sono effettivamente buoni. E poi vediamo, tiriamo fuori senza fare troppo casino e senza far crollare tutto, possibilmente. Ok, vedete, non sono pastelli normali, sono dei watercolor, ovvero sono matite acquerellabili. Questo significa che è impossibile metterli a fuoco. Va bene, d'accordo, tanto sapete com'è fatto. Cosa volevo dire? Questo vuol dire che voi potete tranquillamente utilizzarlo come un pastello e colorarci su carta e poi utilizzare un pennello e passarci sopra un velo d'acqua. Questo darà una finitura molto simile all'acquarello. Voi direte, perché non utilizzare direttamente gli acquerelli allora? Beh, perché questo permette di essere più precisi, in quanto il disegno lo realizzate prima manualmente con il pastello e siete sicuri di non andare fuori dai bordi. Penso che possano essere molto utili ad esempio ai principianti che non si sentono molto a loro agio utilizzando subito questi qua. Vi garantisco che gli acquerelli, nonostante siano i colori che spesso vengono fatti utilizzare per primi quando si va a scuola, quando si va all'asilo, sono in realtà probabilmente la tecnica più difficile da utilizzare. La più facile credo che sia l'olio, perché il colore ad olio impiega anche 2-3 settimane ad asciugare, quindi è sempre possibile passare sopra i propri errori, modificare, cambiare, cosa che non puoi fare con l'acquarello, che tende ad asciugare nell'arco di 30 secondi praticamente, quindi non c'è margine di errore. Possiamo dire che gli acquerelli sono per i masochisti. Ovviamente sono la mia tecnica preferita. Wow. Ah, e poi aspettate, ho dimenticato una cosa che devo farvi vedere. Rieccomi, stavo dimenticando la parte più importante. La vedete questa scatolina, così piccolina e così malconcia? Guardate i colori come sono ingrigiti, opachi. Questo perché sono ricoperti di polvere. Ce n'è talmente tanta che dovrei pulirne uno ad uno per riuscire a renderli di nuovo brillanti, ma è qualcosa che si può fare, non vi preoccupate, la situazione non è così irrimediabile come sembra. Ora vi chiederete perché abbia insistito a farvi vedere queste carcasse morte di colori. Ebbene, questi mi sono stati regalati nel 2012, quindi tanti anni fa. Poi, no, non si può leggere la marca perché è scritta in cirillico e mi dispiace ragazzi, ma io non riesco a leggerlo. Però, vedete, al lato in teoria c'è un'etichetta. Aspettate, c'è troppa luce. Al lato ci sono delle etichette con scritta la marca. E ora direte perché hai delle cose scritte in cirillico? Perché questi regali sono stati un regalo di una delle mie tantissime coinquiline. Lei era una ragazza russa e quando un giorno andò in vacanza, tornò in vacanza a casa sua in Russia, andò
consumati così tanto da finirli, ma a questi colori voglio un bene dell'anima. Loro sono stati miei compagni di tantissime nottate, di tantissimi lavori, tantissime paure, gioie e soddisfazioni. Per me sono come degli amici. Lo so che è strano e non sono pazza, sono consapevole che sto parlando di oggetti inanimati, ma ragazzi, davvero, sapete quando nella vostra vita siete così tanto abituati ad avere con voi un oggetto, magari una collanina, un braccialetto, che per voi diventa qualcosa a cui davvero tenete e volete bene? Questo è il caso di questa scatolina. Ora abbiamo le ultime due cose da farvi vedere. Allora, una è simpatica, fa ridere. È un ventaglio. Un ventaglio che fa molto geisha di noi altri. Scusate la risata, però effettivamente fa un po' ridere. L'ho comprato tipo a €1 dal cinese e ammetto che lo utilizzo anche per sventolarmi un po' d'estate quando muoio di caldo. Ma il suo utilizzo principale, quello per cui effettivamente l'ho comprato, è per asciugare più in fretta i colori, perché non posso ogni volta trasportare il phon dal bagno a questa camera e così non credo che potrete sentire l'aria sul microfono, però uso questo, che è un oggetto anche abbastanza simpatico e che molti non si aspettano di trovare in casa di un colorista. Mamma mia, comunque è incredibile la quantità di rumori che si possono fare su questo microfono e sono uno più piacevole dell'altro. Ok, vi faccio vedere l'ultima cosa. Una e due. Cosa saranno mai queste cose? Queste sono penne ad inchiostro. Non la uso da almeno un anno, quindi non sono sicura di riuscire ad aprirle. Facciamo una prova in diretta. Allora, vediamo, sono una è una 03 e l'altra è una 08. Sono delle penne a china. Vi ricordate quando facevate a scuola educazione tecnica e dovevate ripassare le vostre tavole con le matite d'inchiostro? Ecco, queste sono la versione un pochino più professionale e difatti io ricordo che le prime le utilizzai Focus. Ricordo che le prime le utilizzai proprio alle superiori, durante le ore di educazione tecnica. Sì, tecniche, di educazione tecnica ci richiesero proprio queste. Anche queste sono della Koinor, una marca eccezionale come vi dicevo, e sono fatte per durare negli anni, perché sono delle penne ricaricabili. Quindi in teoria, se le trattate bene, con cura e non come le tratto io,
con una siringa si inserisce qua dentro l'inchiostro e poi voilà, si richiude tutto ed evitiamo di fare altri macelli. Allora, come erano messe? Vediamo. Così. E così. Non credo proprio. Così. Bene, l'ultima cosa che voglio farvi vedere, che stavo per dimenticare, ma che è la più fondamentale, è la più importante, è questa. La carta. Questo è un disegno che ho realizzato per il mio fumetto. Era all'inizio l'apertura di un nuovo capitolo, ma non ve lo faccio vedere per questo motivo. Ciò che voglio farvi vedere e sentire è il rumore di questa carta, che è un'arsce da 300 grammi, fatta apposta per acquerello, satinata. Vuol dire che qua sopra potete buttare anche un bicchiere d'acqua e non la vedrete mai incresparsi o fare tutte quelle ondine che fanno di solito le carte normali. È una carta di una qualità immensa e questo lo dimostra anche il fatto che un foglio di questa carta costa 12 euro. Ben 12. Ora voi immaginate che io ho dovuto fare un fumetto di 88 pagine. È vero che in un foglio si possono ritagliare almeno 6, se non sbaglio, almeno 6 fogli di questa dimensione, perché sono quasi dei cartelli per quanto sono grandi. Però vi posso far capire che insomma mi è costato davvero tanto comprarne così tanta e ne tengo sempre un po' in casa. Può sempre servire per fare qualche disegno, qualche biglietto, qualche augurio. Vi do un consiglio se volete cominciare a disegnare: non spendete molti soldi in colori e neanche in pennelli. Questi colori così tanti mi sono costati, se non sbaglio, sui 10-15 euro, quindi pochissimo. Questi sono stati un regalo, ma potete trovare delle confezioni di acquarelli molto piccole che costano addirittura sui 15 euro anch'esse, quindi non c'è bisogno